Siamo in onda, bene, ed ora musica maestro, va con la musica ragazzi, al piano, il pianoforte non lo vedete, ma sì, c'è il piano, con le mani, bom, don, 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 pianoforte, al piano ci sono io, musica maestro, grazie, gli spartiti, scusate, gli spartiti, la prova che c'è nel pianoforte, siamo in diretta live, bene, allora ragazzi, tutto bene, ragazzi, bene, e adesso musica maestro, vai. Userò per te, ho comprato tutta sera ed il cuore non sa cosa voglio da te, forse in amore le nostre non si usano più. Na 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 na, na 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 na, parlarti di me. Userò per te, ho comprato stasera ed il cuore non sa cosa voglio da te, cosa voglio da te, cosa voglio da te, cosa voglio da cosa voglio da te? Strangers in the night, na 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 na
Strangers in the night, na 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 Strangers in the night, na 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 na
Nirvana, Strangers in the Night. Meraviglioso, da come non ti accorgi di quanto tutto sia meraviglioso. Na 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 na. C'è stato un problema tecnico e siamo ritornati di nuovo in diretta, ragazzi, va bene? Ok? Bene, c'è stato un problema tecnico. Meraviglioso, meraviglioso. Sono stata anch'io bambina. A mio padre, na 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 na, la sua figlia scancherata, ho provato a disprezzarlo, non ci sono mai riuscita, na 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 na, ci vorrebbe un'altra vita, la pazienza delle donne incomincia a quell'età, quando nascono in famiglia, quelle mezze ostilità, giri dentro un cinema a cercare di andar via con il primo che ti capita o che ti dice una bugia. Gli uomini non cambiano, fanno i soldi per comprarti e poi ti vendono da soli. Gli uomini ti uccidono. Na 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 na. Ma perché gli uomini
Perché nascono, sono figli delle donne, ma non sono come noi, na, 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 gli uomini, na, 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 sono quasi un ideale che non c'è, sono quelli innamorati. Come te. Cosa, no? Lui era Luca. Abbiamo trovato sperma sia sul pavimento della sala copie che sulla sua urna. Il DNA dice che appartiene a un maschio asiatico. Lei è l'unico asiatico del Cinque gruppo. giorni che ti ho perso, mille lacrime cadute, addio. Inchiodato a te, tutto ancora più di prima, a cercare di scappare, e ho provato a disprezzarti, e ho provato a farmi male, ed io, amore mio, come farò a rassegnarmi a vivere? È proprio io che ti amo, ti sto implorando. Aiutami a distruggerti, un giorno tornerò nei tuoi pensieri, mi dici tu che ti perdonerà di essertene andata ieri, quando bastava stringerti di più. Na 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 na
Dopo due persone che ti aiutano. Nessuno, no, aspetta, ma qualcuno ti ha aiutato a tenere le porte aperte mentre la stringevi nella prova. No. Chi protegge, Ciro?